Eccoci. O santi taumaturghi. Prostrati dinanzi a voi. Con animo pieno di gratitudine. E riconoscenza. Il nostro cuore sanguinava sotto il peso della sventura. E voi ci avete consolati. Eravamo nelle angustie. E ci avete ridonata la pace. Vi abbiamo invocato con fede. E ci avete esauditi. Siate perciò ringraziati e benedetti. Il vostro nome risuoni glorioso in ogni angolo della terra. Il vostro patrocinio. Accresca sempre più il numero dei vostri devoti. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. Chi potrà mai. O santi gloriosi. Lodare degnamente la vostra pietà. E la vostra sollecitudine. Nel concedere il vostro aiuto agli infelici. Nessuno mai si è rivolto con fiducia a voi. Senza ottenerne sollecito soccorso. Il vostro cuore. Pieno di carità. Ha sempre accolto benignamente. Le suppliche dei figli devoti. Si è commosso ai gemiti degli afflitti. Ha riasciugato le lacrime dei tribolati. Noi. Che siamo ora nel numero di questi fortunati. Vi preghiamo di presentare a Dio. La nostra profonda. E sincera gratitudine. Lieti di appartenere. Alla schiera dei vostri devoti. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen. O celesti nostri intercessori. Sono senza numero le grazie. E i benefici che. Per i nostri meriti. Il Signore riversa su di noi. Sono consolati gli afflitti. Guariti gli infermi. Convertiti i peccatori. E i giusti fortificati nella grazia. Anche noi. Per vostra bontà. Siamo stati esauditi. La grazia singolare. Che ci avete impetrato dal Signore. Rimarrà scolpita a caratteri indelebili nei nostri cuori. Come attestato della vostra protezione. Sicuri ormai della somma efficacia del vostro patrocinio. A voi ricorreremo. Con fiducia in tutte le tribolazioni della vita. Siano pur gravi. I mali che ci affliggeranno. Siamo sicuri che troveremo in voi quei medici misericordiosi. Come foste sempre nei secoli della storia. Gloria al Padre. Al Figlio. E allo Spirito Santo. Come era nel principio. Ora e sempre. Nei secoli dei secoli. Amen.